guarda qua tac guarda perfetto l'altro lo incolliamo qui piccolo scotch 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 magia scotch si no troppo troppo calma bene bravo perfetto ok pezzettino un'arte è questa guarda guarda scotch scotch taglia taglia perfetto ok scotch ok chi è scotch chi è scotch chi è scotch chi è scotch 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 ronaldò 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 si una tre due suvenire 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 sul suvenire suvenire Grazie.